Il 18 febbraio scorso, Ken Levine, direttore creativo e cofondatore di Irrational Games, ha annunciato un sostanzioso ridimensionamento della software house e il chiaro intento di un futuro dedicato allo sviluppo di titoli più modesti. Qualcuno aveva già tenuto un infausto destino per il download content Burial at Sea, ma ovviamente il DLC era già in avanzato stadio di sviluppo, mancando solo di alcune piccole aggiunte. L'attesa è finalmente finita e il sipario pronto a calare. Ci troviamo al cospetto di un expansion pack dalla forte componente narrativa, che spesso ci chiederà di stare semplicemente seduti a guardare, assaporando gli ottimi dialoghi o assistendo all'immancabile colpo di scena, una cosa alla quale Ken Levine ci ha già abituati con i suoi precedenti lavori. Il famoso game designer si è qui sobbarcato il non semplice compito di realizzare una breve storia, che facesse da collante tra i vari episodi della trilogia, in particolare tra il primo ambientato nella città sommersa di Rapture e l'ultimo contestualizzato dalla città tra le nuvole di Columbia. Il risultato è un'esperienza surreale, onirica, vissuta in prima persona da Elizabeth e raccontata con i soliti contrasti cromatici accesi tipici del franchise. E qui c'è la prima importante novità. Elizabeth, protagonista spirituale di Bioshock Infinite, prende qui le redini della situazione, impugnando le armi. Se non avete giocato il primo capitolo del 2007, infatti farete molta fatica ad afferrare il senso della narrazione e i numerosi riferimenti in essa contenuti. Il ritmo è serrato e ritroviamo tutti gli elementi e i personaggi che hanno contraddistinto la serie, dal Big Daddy all'immancabile faro in mezzo all'oceano, il centro nevralgico e la costante dell'universo di Bioshock. Avremo nuovamente occasione di viaggiare tra gli squarci dimensionali di Infinite, ma anche di salire sulla batisfera a Rapture. Sotto il profilo squisitamente ludico, Burial at Sea cambia le carte in tavola in virtù di un approccio più tattico e meno action. Non ci riferiamo solo alla deriva narrativa già menzionata, ma ad uno stile un po' diverso da quello grezzo e spaccone che aveva caratterizzato i tre capitoli della serie. Vestendo i panni di una Elizabeth naturalmente meno avvezza all'azione, il più delle volte siamo costretti ad aggirare nemici, stordirli cogliendoli alle spalle, oppure addormentarli con la comoda balestra caricata a dardi soporiferi. L'approccio stealth è favorito da cunicoli e condotti che ci permettono di evitare le aree con più nemici. Allo stesso modo dobbiamo stare attenti a dove mettiamo i piedi, perché camminando su cocci di vetro o in pozze d'acqua si attirano inevitabilmente i nemici nei paraggi. Le munizioni sono relativamente difficili da reperire, eccezion fatta per la fase di gioco finale, maggiormente votata all'azione. La nuova impostazione ludica è interessante e funziona bene, persino in presenza di un gameplay che ha sempre avuto qualche piccolo problema di bilanciamento. Interessanti aggiunte anche nel campo dei plasmidi. Con guardone possiamo renderci invisibili agli occhi e, restando immobili, vedere attraverso le pareti per conoscere l'esatta posizione dei ricombinanti nei pressi. Il secondo è corazzata, che crea uno scudo energetico di fronte a noi bloccando i proiettili in arrivo. Purtroppo non è possibile aggiungere molto su Burial at Sea, non senza incorrere in fastidiosi spoiler. Il consiglio che possiamo darvi è di giocarlo, così da poter salutare degnamente una delle saghe videoludiche più affascinanti e intriganti mai realizzate. Questa manciata di ore passate in compagnia di Elizabeth e Booker sono infatti il canto del cigno di una software house che ha regalato incredibili momenti videoludici, degna conclusione di una trilogia dal notevole spessore narrativo e dalla discreta componente ludica. Il titolo è imprescindibile per ogni appassionato della serie, e nonostante i dubbi esposti qualche mese fa con Episode 1, ora il biglietto d'ingresso è assolutamente giustificato. Beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sand.